Occhi, polmoni, pancreas, tanti spuntini a così poco tempo. Dov'è il mio simbionte? Non ne ho idea. Venom, va sul rezzo. No, non ti faremo distruggere questo pianeta. Allora muori. Se tornerai qui un'altra volta, anzi se andrai in qualunque altro posto a sfruttare persone innocenti e noi ti prenderemo, ti mangeremo tutte e due le braccia e tutte e due le gambe e sarai un'altra parte del morsi in tessi. Sei presto? E ti sarai il coso senza braccia, senza gambe, senza testa. E ti porto la per la strada con uno strumento fumante del vento. Mi segui? Che diavolo sei tu? Noi siamo veri. Ripensandoci bene.